Salve a tutti ragazzi, come ben sapete, il famoso Nibiru, pianeta X, Planet X, non si sa dove va esattamente sia, però in effetti nel 2016 certi ricercatori hanno rilevato l'esistenza di un nono pianeta molto reale. Quindi in effetti è stato fatto una fotografia a un misterioso oggetto oscuro, quindi ai confini del nostro sistema solare. Il problema adesso è uno: o è il famoso pianeta X, Planet X, Nibiru come lo vogliamo chiamare, oppure è un piccolo buco nero. Adesso non si sa bene che cosa sia, anche perché, come ben sapete, il pianeta Exoplanet 9, cioè 9, non è stato scoperto ufficialmente, ma gli scienziati dicono che ci sta questo oggetto, che non sanno che cosa sia in effetti, potrebbe essere tanto un pianeta, ma anche un piccolo, buco nero. Nessuno sa esattamente dove sia e quando sia grande, o diciamo in che parte esiste. In effetti hanno visto questa cosa oscura, diciamo, e in effetti loro sono un po' perplessi in effetti, quindi si ritiene che sia fino a 10 volte la massa della Terra e con un periodo orbitale fino a 20.000 anni, quindi si troverebbe da qualche parte, nell'orbita di Nettuno. Quindi in effetti potrebbe essere anche un buco nero in miniatura, grande forse quanto un portafoglio, come i famosi buchi neri primordiali, e quindi non sarebbe visibile a occhio normale, ma bisogna vedere tramite i raggi gamma, quindi non cercarlo come una luce visibile, ma cercarlo di vederlo come nei raggi gamma. In effetti un buco nero non si può osservare guardandolo con la luce visibile. In effetti si guarda cercarlo con i raggi gamma, quindi in effetti adesso il problema è questo oggetto che cos'è? È un pianeta oppure un buco nero piccolo? Quindi in effetti non si sa che cosa sia, quindi la scienza si mantiene dal dire sia l'una che l'altra. Però una cosa è certa: ci sta un oggetto enorme là fuori, che è stato trovato, solo che non sanno ancora che cos'è, se definirlo un pianeta oppure un piccolo buco nero. Quindi diciamo che stanno ancora un po' verificando prima di esprimersi, perché giustamente non è che possono sparare così alla casa e dire no, quello è un pianeta oppure no, quello è un buco nero. Quindi prima, queste sono solo ipotesi ragazzi, quindi se non è l'uno è l'altro, quindi in effetti forse spiegherebbe perché non è stato ancora trovato. In effetti, se sarebbe un buco nero piccolo, ecco spiegato perché non si riesce a trovare, anche se il battello, questa forza misteriosa ci sta in effetti da quelle parti, quindi o è un buco nero oppure è il famoso pianeta 9, Planet 9, Nibiru come si vuole chiamare. Quindi in effetti stanno cercando che cos'è. Quindi in effetti loro hanno fatto, ci sta un misterioso oggetto oscuro che è stato fotografato però ai confini del nostro sistema solare, partiamo da questo, però non sanno che cos'è. Quindi o è il Planet X oppure un piccolo buco nero. Adesso stanno cercando di verificare con i raggi gamma. I raggi gamma servono per vedere se è un buco nero, perché il buco nero non è visibile, quindi non lo puoi guardare così, come un pianeta. In effetti non c'è luce visibile, quindi lo devi solo vedere se tira la luce dentro di sé, quindi con i raggi gamma. Quindi ragazzi, se saprò qualcosa di più vi aggiornerò. Questa è una notizia che ho trovato poco fa su un sito di scienze, quindi planetaria. Quindi in effetti ammettono l'esistenza di qualcosa di misterioso ai confini dell'universo, solo che non sanno se è un buco nero oppure
il famoso pianeta Nine, Planet X, Nibiru, come lo potete chiamare voi, quindi non lo sanno nemmeno loro, quindi se non lo sanno loro figuriamoci noi poi. Vabbè ragazzi, vi saluto e ci sentiamo al prossimo video. Ciao Pagatella, ciao a tutti. Bravo, qualcosa di buono non sarà sicuramente.